Preghiera del mattino Effondi, Padre Buono, il tuo spirito su di noi. La sua voce interiore ci guidi in questo nuovo giorno ad alzare i nostri occhi alla provvidenza tua che sempre ci previene. Rafforza in noi la fede nel tuo amore, dacci occhi per vedere e orecchi per udire il tuo Figlio Gesù in ogni prossimo che incontreremo e fa che riconosciamo sempre la sua voce fra le mille voci di questa giornata. Amen. Amen.